Cavalli in partenza per la quarta corsa, prova per soggetti di 4 anni. Vincitori da 3 a 10.000 euro in carriera, l'1 Fender Bay, Luca Lovera, 2 Ferdinand, Sandro Miraglia, 3 Farabutto Stecca, Giuseppe De Filippis, 4 Five Secrets Deni, Giampaolo Minucci, 5 Francadaghi, Francesco Virzì, 6 Frullino, Maurizio Visco. In seconda fila 7 Filippo il Grande, Andrea Bigliardi, 8 Fatidic, Giovanni Pelonara, 9 Fenomenale Chi, Giuseppe Zito. Allenamento completato sulla curva di sinistra, favori per Five Secrets Deni, numero 4. Partiti. Veloce Farabutto Stecca con al largo Five Secrets Deni che insiste. Five Secrets che prova a prendere la testa, lungo la corda c'è ancora però Ferdinand che prova a rientrare a tutti. Riesce Sandro Miraglia a rientrare, sbaglia. Five Secrets Deni si riprende al volo ma perde numerose posizioni. E così Farabutto Stecca passa nei confronti di Ferdinand, al largo c'è Frullino, poi Francadaghi, ancora Fatidic, numero sbaglia 6, Frullino squalificato. 400 metri iniziali in 29,1, Farabutto Stecca che l'ha messa giù pesante al comando. Seconda posizione per Ferdinand, all'esterno prova ad avanzare Fatidic. Numero 4, Five Secrets Deni squalificato. Che finisce a tabellone. Sotto le tribune, Farabutto Stecca in vantaggio, al suo esterno Fatidic, alla corda Ferdinand, poi Francadaghi, quindi Fender Bay che va a prendere una pariglia avanti a Fenomenale Chi. Primi 800 metri in 59,8. La mossa in mezzo alla pista è quella di Fenomenale Chi, che sposta al largo, avanza ma confonde per un attimo il passo, rimette al volo Giuseppe Zito. 1000 metri iniziali in 1,15,5, con Farabutto Stecca che continua a guidare, Fatidic al suo esterno, Fender Bay in seconda pariglia, poi Fenomenale Chi, quindi Ferdinand in corda con in scia Francadaghi, insiste Fatidic. 1200 in 1,30 spaccato, Farabutto Stecca prova la difesa in corda, Fatidic che insiste, continua nell'offensiva a metà dell'ultima curva, Fender Bay è in pariglia, Ferdinand alla corda avanti a Francadaghi, si imbocca addirittura d'arrivo con Fatidic che tende a passare nei confronti di Farabutto Stecca, interviene Fender Bay a largo di tutti, lo scatto di Fender Bay, passa Fender Bay, arriva forte Francadaghi, Fender Bay però si impone nei confronti di Francadaghi che potrebbe aver preso il secondo a una Fatidic che ha fatto una mostruosità. 1,15,5, lo schema perfetto per Fender Bay, Luca Lovera che la interpreta alla perfezione, il training di Marino Lovera, i colori dello stesso Luca Lovera, figlia di Oasis B e Vodka Bay, servita a dovere dalla seconda pariglia, spara gli ultimi 200 metri e viene a vincere comodamente. Finisce molto forte Francadaghi che potrebbe aver soffiato sul palo il secondo posto a un'ottima Fatidic.